che Salvini abbia dimenticato il capitolo sul mezzogiorno nel contratto di governo non mi stupisce, mi sarebbe navigato il contrario, è uno che ha cantato l'inno al Vesuvio contro i napoletani, uno che ha tolto la parola nord dal simbolo soltanto per rubare qualche voto al sud, ma del sud non se ne è mai occupato e non gli interessa di occuparsene. Quello che meraviglia è che si dimenticano il capitolo, quello del Movimento 5 Stelle, che al sud hanno preso tanti voti e hanno raccolto le speranze di tante ragazze e tanti ragazzi di questa terra che le speranze hanno avuto sempre negate. Io credo che non sia un caso, credo che il Movimento 5 Stelle abbia del sud una idea sbagliata e abbia anche un'idea sbagliata sul suo sviluppo. Le politiche che propongono sono in assoluta continuità con le politiche del passato, assistenzialismo, assistenzialismo, assistenzialismo. Noi siamo dell'idea che invece bisogna realizzare politiche per le imprese, per chi vuole realizzare imprese, sviluppo, politiche infrastrutturali, politiche per il credito, politiche contro la criminalità organizzata. E poi già avevamo avviato con una serie di provvedimenti, sia di sostegno alle imprese, ma anche di sostegno alle persone che non ce la fanno. Il reddito di inclusione è questo. Avevamo avviato questo percorso di sviluppo, di sostegno alle famiglie più povere. Naturalmente ci vuole tempo per lo sviluppo del mezzogiorno. So che tanti commenteranno: ah, ma tu che parli, che sei stato al governo, tu cosa hai fatto? Abbiamo fatto tantissimo. Abbiamo fatto politiche finalmente per un mezzogiorno che pensi in grande e che abbia un'idea moderna del suo futuro. Siamo stanchi di forze politiche che invece pensano che al sud ci sono accattoni a cui dare l'elemosina. E io credo che quelli che stanno scrivendo il contratto di questo pseudo governo, se mai nascerà, sono proprio forze politiche che hanno queste del mezzogiorno lontana anni luce dalle tante donne, gli uomini, ragazze e ragazze che invece vivono il mezzogiorno e che dal mezzogiorno non vogliono scappare.